Amicone è l'amico della vostra macchina Amicone vende macchine nuove usate con un anno di carenzia con una macchina che voi acquisterete da Amicone voi guiderete con sicurezza e diventerete amico di Amicone See the new 1958 Pontiac at Philamagon located at McKinley Parkway and Abbott Road where you can buy your car with confidence and remember, only Philamagon guarantees your car for one year Prezzi minimi, garanzia e servizio per un felicissimo viaggio vencono offerta a voi dal signor Amicone l'amico della vostra automobile a voi dal signor Amicone a voi dal signor Amicone Amicone